Giovanni, Federica, Flora, Alessio, Herbert, Biagio e Francesco. Andatevi a preparare. Allora, come potete vedere, siete delle bellissime ballerine. Questo gioco è un po' come il musichiere di una volta. Quando sentite la canzone, dovete venire verso il buzz, prenotarvi e dirmi il cantante che canta la canzone che ha ascoltato. Avete una rosa tra le mani con la quale potete impedire di avanzare ai vostri compagni. Adesso Alessio ci dà un esempio su Herbert. Come si fa? Così è da dilettante. Così. Mamma mia, si sente, si sente. Anche con il costume sembrava una gag, invece anche col costume si sente. Va bene, siete pronti? Tre, due, uno, musica! Alessio Sakara! Hai detto che dicevi te? No, no. Alessio, te! Allora, chi canta questa canzone? Madame! Bravo, sei tanto! Allora, no Alessio, vieni qua, vieni qua. Sono pure caduto. Alzi, dai. Ai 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 letta ti fa malo. Dai, torna a posta. No, no, mi fa malo, ragazzi, alti il gioco. Non mi fa malo, non so solo. Alti? Alti il gioco. Ma che è alto? Non sto scherzando, mi fa malo veramente. Va bene, dopo, dopo, dai. Perché ogni cosa che dico si ride? È un'ammergente... Mi fa male! Va bene, va bene, vai. Musica Piaggio Izzo Piaggio Izzo Piaggio Izzo si è prenotato E sono certo che saprà Di chi si tratta Piano per favore Ti faccio vibrare Le vibrazioni Le vibrazioni Bravo Va bene Allora Alessio lo puoi accompagnare Per favore a posto No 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 Ci vado Vai Bellissimo Musica Una strada Una strada Allora piano piano Una lavora Una strada Dove va? Perché vi dico sì? Non parlo Allora un attimo Una lavora Neck Neck Se la facciamo adesso Se la vuoi Però non è lo stesso Eh Sempre notata Mio Alessio Ma io No no Dai dai Torna indietro Torna indietro Torna indietro Però Mi sono andato in Accompagnalo Alessio Già capito Già capito Già capito Siete pronti? Musica Giovanni Esposito Giovanni Esposito Con la pesce di mattina Di mattina Ma io posso dare le dimissioni In un paese è normale Dai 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 Torna appunto Sei ridicolo? Cioè io quindi Non posso dire Mi elimino No Pronti? Lascia il fiore Musica Lascia il gambo Chi è? Questa Chemical Rosa Chemical Adesso ci lasciate fare Il sesso Lavori Signori Finalissima Tra due titani Musica Dai vieni Vieni Francesco Francesco Valantoni Francesco Valantoni Allora Ragazzi Io questa canzone L'ho anche interpretata In un Era un commento a caldo Non lo capisco Non capisco il napoletano Trattasi di brividi Trattasi di Mamut e Blanco Bravo Scusa Stefano Scusa Stefano Stefano scusa Sì E c'è una piccola Problematica Colabro Colabro La canzone Non è cantata Da Mamut e Blanco Ma da Blanco In Mamut Eh sì perché Perché in ordine alfabetico Colabro Colabro Cioè questo Colabro Non si può riconoscere Ha cambiato anche La voce Con quegli apparecchi Tu sei uno Allora Colabro No Le donne non si piccano Neanche con un fiore Mi registo Sì Amaca Vieni qua Colabro Venga qua Venga qua Tutto è Possibile Sì